Venerdì, al nord, soffiano venti fortissimi sulle Alpi, il Favonio sulla pianura padana, per cui il cielo sarà sereno o al più con nubi sparse al nord-est. Neve sui confini. Sabato, la pressione è stabile, soffiano venti di libeccio e Favonio e così la giornata sarà contraddistinta da un cielo parzialmente nuvoloso su tutte le regioni. Clima piacevole. Al centro pressione in calo, soffiano venti fortissimi di maestrale sul Mar Tirreno, il cielo si presenterà irregolarmente nuvoloso su tutte le regioni. Temperature stazionarie. Sabato, la pressione è stabile sulle nostre regioni pertanto la giornata sarà caratterizzata da un cielo più nuvoloso sui settori tirrenici e più sereno su quelli adriatici. Al sud, soffiano venti fortissimi di maestrale su Sardegna e Sicilia e così pioverà in Calabria e in provincia di Messina. Cielo sereno in Puglia, nubi sparse in Basilicata. Sabato, in questa giornata il cielo si presenterà più nuvoloso e localmente piovoso sulle coste tirreniche di Calabria e Sicilia, altrove il sole sarà più prevalente.